E allora oggi siamo arrivati finalmente alla firma di questa convenzione con l'Ordine dei Geometri e con il nostro caro concittadino, il geometra Della Valle, che ringrazio per averci dato questa opportunità e per aver stipulato un'intesa con il Comune di Santa Maria Vicco. Ovviamente introdurremo giovani geometri nella macchina amministrativa e saranno anche il bando della categoria dei geometri, perché si avvicineranno a quello che è l'ufficio urbanistico, in particolare per il procedimento del rilascio al permesso a costruire. Voglio ringraziare in particolare anche il mio delegato all'urbanistica, l'ottimo geometra Vincenzo Vigliotti, che è stato insieme al Presidente il promotore di questa convenzione. Quindi i geometri da oggi vengono valorizzati in maniera adeguata nel Comune di Santa Maria Vicco, e credo e invito i colleghi della provincia di Caserta a fare altrettanto, perché la loro professionalità è importante. Per cui sono certo che nei prossimi mesi faremo un'attività, diciamo, anche di coordinamento che va oltre quello che sono lo stage di giovani, ma anche attività importanti per la verifica tecnica della nostra urbanistica sammaritana. Quindi ancora una volta voglio ringraziare il geometra Della Valle per aver dato fiducia alla mia amministrazione, e credo che nel futuro faremo altre attività importanti per l'impegno dei geometri che hanno un ruolo importante nella fase tecnica. Grazie Presidente per questa disponibilità. Quando essere accolti in un comune, io dico per la seconda volta, che la prima volta che è stato su Santa Maria Vicco è stato per un evento importantissimo, unico in provincia di Caserta, è stata la giornata della prevenzione sismica, dove noi in tutte le piazze della provincia abbiamo appalesato un sistema con tutti gli ordini e collegi professionali. È un momento storico che il Consiglio direttivo, che indegnamente rappresento, ha voluto come asset strategico dell'attività amministrativa del collegio. Punteremo sempre sui territori, questo è il tratto distintivo della nostra azione amministrativa, del nostro essere geometri. L'amico Enzo Vigliotti ci insegna che la conoscenza si trasferisce in atti concreti, con quelli che sono gli elaborati che noi quotidianamente sottoponiamo alla pubblica amministrazione. Ma perché? Perché c'è quel collante diretto, quella cerniera tra cittadino e pubblica amministrazione. È un momento importante, lo dobbiamo arricchire, perché l'amministrazione, che è guidata dal nostro sindaco, ci ha dato l'opportunità di far comprendere meglio quello che nel 1929 è diventato il nostro Regio Decreto. Ci sta offrendo l'opportunità, investendo in questa grande operazione, anche il mondo delle scuole. Ci affacceremo al mondo delle università con l'incremento del nuovo DL dell'ex ministro Manfredi, che è in discussione in questi giorni, proprio per costruire quel collegamento importante che c'è tra la scuola e il mondo del lavoro libero professionale che noi rappresentiamo e quella che è l'esigenza del cittadino. Spetta un compito importante, che è quello di trasferire quello che quotidianamente facciamo in un dinamismo che solo le libere professioni sanno esprimere in questo momento storico.